Un'altra hit estiva si aggiunge alla schiera di quelle di cui vi stiamo parlando in questi giorni nei nostri video qui sulla nostra radio web Puggini On Air. Seguiteci sul nostro canale YouTube Marco Puggini e so che molti di voi, vi do il bentornati, lo fanno e lo fanno anche da parecchio tempo, condividono con noi le loro impressioni, ci danno i loro feedback attraverso i like, e che le condivisioni e vi ringraziamo tantissimo per questo. Allora parliamo di Il Solito Lido, Francesco Renga e Neck in camicia e infradito per il nuovo singolo dell'estate. Ecco l'annuncio del brano in arrivo il 9 giugno, Il Solito Lido. Già disponibile in pre-save e pre-add Il Solito Lido, una produzione di Epic, Sony Music, mette insieme ironia, irriverenza e un po' di sound anni Ottanta per ricreare la leggerezza dell'estate italiana. Il brano è stato scritto e composto da Francesco Renga, Davide Sartore, Diego Ceccon e prodotto da Neck, Enrico Bran e Marco Paganelli. Racconta la disillusione e il disincanto della generazione dei due artisti che usano l'ironia di chissà che la vita va sempre vissuta alla ricerca della felicità, affrontata col sorriso e con il cinismo garbato di chi ha gli strumenti per poterlo fare, perché molte cose sono già successe e molti colpi li abbiamo già parati. E cammino a passo lento verso la fine del mondo con la camicia e l'infradito. Una frase della canzone che rappresenta il momento che ognuno sta vivendo. In arrivo dal 9 giugno, per cui mi raccomando la nostra playlist è qui nella descrizione del video con tutte le canzoni aggiornate in tempo reale. Dal 9 giugno, dopo la mezzanotte, dopo pochi minuti, troverete questo singolo nella nostra playlist insieme a tutti gli altri singoli in uscita e sono moltissimi questo fine settimana, tante nuove hit che potete scoprire nella nostra playlist. Questo nuovo singolo farà parte della scaletta del tour che comincerà il 2 luglio da Roma, culminerà a Verona il 5 settembre. Già più di 9.000 biglietti venduti e andrà avanti fino alla sessione autunnale nei palazzetti. E questi sono gli appuntamenti. Il 2 luglio, Cavea dell'Auditorium Parco della Musica, Egno Morricone a Roma. Il 5 luglio, Marostica Summer Festival a Marostica. Il 11 luglio, Anfiteatro dell'Anima, Cervere. Il 14 luglio, Piazzale della Rosa, Sassuolo. Il 29 luglio, Festival di Magliano, Area Concerti, Magliano. Il 1 agosto, Oversound Music Festival, Lecce. Il 2 agosto, Castello Tramontano, Matera. Il 4 agosto, Banchina San Domenico, Molfetta. Il 7 agosto, Piazzale d'Allaggio, Festival 20eventi, Piombino. Il 16 agosto, Roccella Summer Festival, Roccema Ionica. Il 17 agosto, Mercati Saraceni, Ciro Marina. Il 19 agosto, Arena 3040, Carovigno. Il 27 agosto, Teatro Antico, Taormina. Il 27 agosto, Teatro Valle dei Templi, Agrigento. Il 2 settembre, Piazza dei Cavalieri, Summer Nights, Pisa. Il 5 settembre, Arena di Verona, a Verona naturalmente. Il 7 settembre, Piazza della Loggia, Brescia. Il 9 settembre, Planet Arena, Pestum. Il 7 ottobre, Mediolanum Forum di Assago, Milano. Il 11 ottobre, Teatro Augusteo, Napoli. Il 12 ottobre, Teatro Team, Bari. Il 16 ottobre, Europa Auditorium, Bologna. Il 19 ottobre, Teatro Verdi, Firenze. Il 21 ottobre, Teatro Colosseo, Torino. Vi ringraziamo per averci seguito. Vi ricordiamo che nella descrizione del nostro video su YouTube, al quale vi invitiamo ad iscrivervi se non lo avete ancora fatto, c'è la playlist con tutti i nuovi singoli ed album, aggiornata in tempo reale. Quindi cliccateci sopra, ora, finito questo video, ascoltate le nuove proposte musicali del mondo discografico italiano e andate a vedere anche gli altri video sul nostro canale YouTube, gli altri singoli e album in uscita questo venerdì. Buona serata a tutti. Restate sintonizzati con Radio Pugginio Nero.